Inizia la salita! No, non ci sia un paolo! Non so, non so! No, non so, non so! Non so, non so! Non so! Ciao! Non so, non so! E poi si tratta di una macchina di buon un po' inizia! Non so! Di nuovo un po' inizia! No, no! Aspettate qui un attimo, sono troppo indietro, troppo indietro. Aspettate! Aspettate! Aspettate!